DJ Pantera Riggio, ma qua non c'è nessuno, mi ha chiamato, mi ha detto vieni, la seconda volta che venga l'agenzia mezza botta, DJ Pantera Riggio, quello che suona con i cocoro, con i compatti dischi, come chiamate voi, i cd, facciamo tutte con le teste della camera, Tutte con le teste spiritose, ormai noi siamo come le ultime tariffe della team, senza scatto alla risposta, facciamo festa, Guardate, non mi sento tanto bene perché ho la bocca impastata, il dottor mi ha dato delle medicine, ma al secondo bene non mi fanno effetto, Mi impastano tutta la bocca, sono delle medicine che non ho mai usate, ma quando le prendo mi impastano la bocca, sono un nome strano, si chiamano supporte, chissà perché mi impastano la bocca, DJ Pantera Riggio, Per le vostre feste qui io faccio insieme mezza botta, guardate, è una cosa troppo bella perché noi le nostre feste le facciamo tutti insieme, Tutte, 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 quello è il problema, io mi ricordo che è bello fare sesso, ma non mi ricordo perché è bello fare sesso, DJ Pantera Riggio, agenzia mezza botta, per il vostro lavoro, festa, festa.